Pace carissimo, ancora noi ringraziamo il Signore nostro Dio, Dio grandissimo, vogliamo dire grazie. È Lui che è stato con noi durante tutta la settimana, è il Signore che ci fortifica e Lui è il nostro aiuto. La nostra fiducia all'Eterno è solo Lui, perciò vogliamo benedire il nostro Dio. La Bibbia ci insegna, Colossesi 3, versetto 17, tutte le cose che voi volete fare, fatelo nel nome del Signore Gesù Cristo. E perciò oggi noi andiamo avanti nel nome del Signore Gesù Cristo. Abbiamo parlato nel nostro ultimo video, custodire la parola di Dio nel nostro cuore. La Bibbia ci insegna, se noi manteniamo la sua parola nel nostro cuore, se la parola si trova in noi, la vittoria sarà sempre. Abbiamo insegnato che dobbiamo custodire la parola del Signore nel nostro cuore, cioè camminare con la voce del Signore nel nostro cuore. Tutti coloro che decidono di vivere con la parola del Signore, di obbedire a quello che il Signore insegna, la vittoria li accompagnerà tutti i giorni. E la presenza del Signore rimarrà sempre a coloro che obbediscono alla sua voce. Perciò noi andiamo avanti nel nome potenziale di Gesù Cristo. Noi non ci fermiamo, perché la nostra fiducia è in Dio potente e Lui è il nostro aiuto. Perciò oggi vogliamo dire, Signore, grazie per la giornata. Anche questo grande giorno vogliamo ringraziare Dio grandissimo per oggi, per il suo aiuto che noi siamo viventi, per la sua forza che noi ci alziamo e viviamo e camminiamo. Oggi andiamo avanti con il nostro studio. La nostra tema oggi è che il giusto del Signore sarà ricordato. Tutti coloro che camminano nella giustizia, tutti coloro che decidono di vivere con la voce del Signore, sono stati chiamati il giusto del Signore. La Bibbia ci insegna che il giusto sarà ricordato da chi? Dall'Eterno. Chiunque cammina nella giustizia, chiunque vive nella giustizia, sarà ricordato dall'Eterno. La Bibbia ci insegna che coloro che decidono di vivere come il Signore saranno sempre ricordati. Perciò noi andiamo a leggere la testimonianza di coloro che hanno camminato con la voce del Signore, coloro che erano chiamati il giusto del Signore e in maniera che il Signore li ha salvati. Perciò oggi il nostro insegnamento è che il giusto sarà ricordato e perciò anche noi dobbiamo camminare nella giustizia, sapendo che il Signore non dimenticherà mai il giusto. La grazia del Signore sarà sempre la casa del giusto. Coloro che sono giusti agli occhi del Signore, la pace del Signore sarà sempre con loro. Se noi andiamo a leggere la Bibbia, se avete la Bibbia, Genesi 18, versetto 23. Se avete la Bibbia, leggiamo questo passo insieme. Genesi 18, versetto 23. La Bibbia insegna che allora Abramo si avvicinò e disse: farai perire il giusto insieme con l'empio. Quindi coloro che sono giusti, la Bibbia ci insegna che Abramo ha fatto una domanda al Signore: ma tu che sei grande, tu che sei Dio della giustizia, tu che sei giudice di tutti, farai tu perire insieme i giusti e l'empio? La Bibbia ci dice che il Signore ha detto: io non lo farò mai, perché la giustizia viene dall'Eterno e Lui è il nostro giudice. Leggiamo cosa passa ancora. Allora Abramo si avvicinò e disse, perché noi sappiamo che tu sei un Dio giusto. Abramo sta dicendo, noi sappiamo che solo te la giustizia viene, solo l'Eterno appartiene alla giustizia. Perciò vogliamo sapere se anche tu farai perire insieme
e i giusti, coloro che sono giusti, coloro che hanno deciso di camminare con la giustizia. Vogliamo sapere tu che sei un Dio giusto, farai per insieme. Tu farai per insieme all'empio. L'empio, la Bibbia ti dice che no, non lo farà mai. Se io troverò un giusto, io non farò mai per insieme all'empio. Andiamo ancora avanti, sempre Genesi 19, versetto 22. Genesi 19, versetto 22. Affrettati, fuggi, perché io non posso fare nulla finché tu vi sia giunto. La Bibbia ci insegna qua, l'angelo che era mandato per distruggere Sodoma e Gomorra, cosa ha detto qua? L'angelo ha detto a Luti, affrettati di uscire qua, perché finché tu sei qua, io non posso fare niente. Perché dove vivono i giusti, lì non può entrare in maligno. La casa del giusto è protetta dal Signore. Perciò l'angelo dice, io sono venuto per distruggere, ma il fatto che tu che sei giusto sei in mezzo di loro, tu devi uscire prima. Noi preghiamo nel nome di Gesù affinché io e te, la mano del Signore, la grazia del Signore, l'aiuto del Signore viene su di me e di te affinché decidiamo di vivere nella giustizia, camminando tutti i giorni davanti al Signore, vivendo tutti i giorni nella giustizia. Questo è l'Antico Testamento, che la Bibbia ci insegna che l'Antico Testamento, il giusto non è mai stato abbandonato. Sempre andiamo al Salmo, se avete la Bibbia, noi andiamo a leggere Salmo 37. Salmo 37, se avete la Bibbia, andiamo a leggere Salmo 37, versetto 25. Vediamo cosa la Bibbia ci insegna ancora lì, che riguarda sempre la giustizia. Salmo 37, versetto 25. È Davide che sta insegnando qua. Cosa ha detto? Sono stato fanciullo e ora sono diventato vecchio, ma non ho mai visto il giusto abbandonato, né la sua progenie medicare il pane. La Bibbia ci insegna, io ero giovane, ora sono diventato un vecchio, non ho mai visto un giusto abbandonato. I giusti dell'Eterno sarà sempre protetto. Coloro che vivono nella giustizia, la mano del Signore sarà sempre con loro. La Bibbia ci insegna che il giusto sarà ricordato. Perciò noi dobbiamo camminare nella giustizia. Allora noi preghiamo, ogni impedimento che si alza per impedire a me e te di camminare nella giustizia, lo distruggiamo nel nome di Gesù. Noi preghiamo affinché noi riceviamo l'amore di Cristo di vivere nella giustizia ogni giorno nel nome di Gesù. Ogni tenebre, ogni forza che viene per impedire a me e te di vivere nella giustizia, noi lo distruggiamo nel nome di Gesù Cristo. Andiamo a leggere ancora i nostri passi che le troviamo a sempre Salmo 112. Salmo 112. Vediamo cosa la Bibbia ci insegna ancora lì. Salmo 112. Se voi avete la Bibbia. Vediamo cosa la Bibbia ci insegna. Salmo 112, versetto 6. Versetto 6. Perché non sarà mai smosso il giusto, perché non sarà mai dimenticato. Coloro che camminano nella giustizia, la Bibbia ci insegna che loro non sarà mai dimenticato. Versetto 6. Perché non sarà mai smosso il giusto. Giusto sarà ricordato per sempre. Il giusto del Signore sarà ricordato.
Questa è la forza che noi dobbiamo avere tutti i giorni nel nome di Gesù, camminando nella giustizia, sapendo che il Signore non ci abbandonerà. Andiamo a leggere velocemente per il nostro tempo che sta scadendo. Matteo 25, se avete la Bibbia, leggiamo insieme questo fatto lì. Matteo 25, versetto 46. I giusti andranno nel pane l'eterno. I giusti nella vita eterna. I giusti andranno nel pane l'eterna. E i giusti nella vita eterna. I giusti vivranno nella vita eterna. Se noi guardiamo sempre Matteo 25, 37, la Bibbia ti insegna che allora i giusti gli risponderanno dicendo: Signore, quando abbiamo visto affamato e ti abbiamo dato a mangiare, quindi sempre il giusto sarà ricordato. Qua i giusti sta parlando con il Signore faccia a faccia. Coloro che camminano nella giustizia non sarà mai abbandonato. Perciò noi preghiamo nel nome di Gesù affinché io e te viviamo tutti i giorni nella giustizia da oggi per sempre. Che la mano e la grazia del Signore sia con voi affinché camminiamo nella giustizia tutti i giorni nel nome di Gesù. Che la mano del Signore sia con voi da oggi e per sempre nel nome di Gesù. Amen. Amen.